ricetta di oggi è un classico della cucina campana che però oramai conoscono veramente in tutto il mondo. Sto parlando degli spaghetti alla Nerano. Nerano è una località della costiera amalfitana e si narra che è proprio lì che sia nata questa ricetta. Viene preparata con delle zucchine che devono essere di piccole dimensioni e devono essere tagliate a rondelle molto sottili e poi va messo del formaggio. Il formaggio che viene più impiegato attualmente è il provolone del Monaco, che viene prodotto proprio nelle stesse terre dove è nata questa ricetta. Però io non utilizzerò il provolone del Monaco per due motivi. Primo, perché non ho il provolone del Monaco, ma ho il caciocavallo. E poi perché la ricetta originaria veniva fatta con il caciocavallo, quindi di necessità virtù. La perfetta riuscita del piatto però ha un segreto. Il segreto sta nel tagliare le zucchine con largo anticipo. Quindi affetteremo sottilmente le zucchine e le lasceremo all'aria ad asciugare. Facendo in questo modo, quando le andiamo a friggere, possiamo utilizzare più basse temperature, le zucchine risulteranno più croccanti, quindi non avremo quel colore antipatico marroncino della zucchina fritta. Io adesso vado a tagliare queste zucchine, le vado a mettere su una teglia rivestita da un foglio di carta da forno che è molto igroscopico, cioè trattiene bene l'acqua, e poi la ricetta la andiamo a fare stasera. Questi sono gli zucchini che andiamo a utilizzare. Dobbiamo utilizzare zucchini di piccole dimensioni e se troviamo questi di un colore verde chiaro sono sicuramente più dolci rispetto a quelli di colore verde scuro, quindi è meglio utilizzare questo tipo qui. Per tagliarli io utilizzo la mandolina, bisogna fare veramente molta attenzione quando si taglia con la mandolina perché il rischio è quello che ci si taglia anche le dita. E qui già ho preparato un piatto largo con un canovaccio sopra per far asciugare le zucchine all'aria. Metto anche un foglio di carta forno, così sono sicura che si asciugheranno veramente per bene. Quindi con la mandolina andiamo a fare le fettine. E ora queste le lasciamo ad asciugare fino a stasera. Cambiamo la lama alla mandolina, così che grattugiamo anche il formaggio e lo troviamo pronto per stasera. Queste zucchine tagliate sottili si sono asciugate all'aria. Adesso le andiamo a friggere. Utilizziamo l'olio extravergine di oliva, quello buono, e la frittura va fatta con una temperatura non molto alta, diciamo intorno ai 150-160 gradi. Le zucchine così asciugate cuociono in pochissimo tempo, circa 3 minuti, e le possiamo togliere. Non si scuriscono e vengono belle croccanti. Li cuocerò in 2 volte perché si sa che l'olio d'oliva costa. Intanto che le zucchine cuociono, tagliamo a striscioline molto sottili il basilico e i fiori delle zucchine. Questi zucchini avevano il fiore e quindi è un peccato non metterglielo, dà comunque una nota di colore, anche un pochino di sapore, quindi io li vado a tagliare anche questi in striscioline molto sottili. In questo piattino ho messo del burro, lo tengo a temperatura ambiente così che servirà poi alla fine per la mantecatura. Le zucchine sono pronte, le sgoccioliamo per bene e le mettiamo in una ciotola capiente. E ora friggiamo anche le altre zucchine. Nella ciotola quindi mettiamo i fiori di zucchini e il basilico.
quindi proprio giusto un profumo di aglio, un pochino di sale, ce ne vuole poco, perché poi il formaggio che andiamo a mettere comunque è molto sapido. Aggiungiamo anche il formaggio, questo l'ho tagliato stamattina e l'ho messo da parte. E ora che siamo quasi pronti possiamo calare la pasta e la pasta la cuocio per 12 minuti. Mettiamo un pochino di acqua della pasta e cominciamo a mescolare. Un pochino di pepe, aggiungiamo il burro e ora uniamo gli spaghetti. Mantechiamo velocemente. Gli spaghetti alla Nerano sono pronti per essere messi nel piatto.